Musica 30 ritardo a destra, 2 gira veloce lascia, 2 gira veloce lascia, in sinistra 5 corta lascia, diventa 6, 10, attenzione tornante sinistro a più interno, tornante sinistro a più interno qua, 20, tornante destro, si allunga, tornante sinistro sale, anticipa a destra 4 lascia, 20 allunga, tornante destro sale stretto, più pulito vanni, 10 allunga tanto, tornante sinistro stretto, destra 70 allunga, tornante destro, allunga, tornante destro, e sinistra 6, 15, anticipa sinistra 2, diventa poi 5, 30, topo rosso sinistra, d'altra 2 veloce gira, 2 veloce gira, ritarda subito sinistra 3 veloce, e subito tieni destra 4, attenzione interno, in anticipa sinistra 3, lascia corta 80 vista, alla pianta occhio sinistra 1, gira molto, subito destra 1, gira, 20, tieni destra 4, in sinistra 5 corta, 100, attenzione destra 4, diventa 3, gira, 3 gira, 20, attenzione sinistra 1, pavè, sinistra 1, pavè, scivolicchia, poi continua 6, e destra 6 corta, 40, sinistra 6, 20, attenzione sinistra 5, asso subito al palo, sinistra 3, stretta, occhio interno, 20, attenzione destra 3, anticipala eh, 40, tieni sinistra 5, meno, occhio interno, anticipa destra 4, veloce, al rail, sinistra e destra 6, 150 vista, alla roccia, occhio, sinistra 6, sinistra 6, qua club, destra, e sinistra, e alle seconde gomme, destra 4, su dosso, sinistra e destra, e attenzione sinistra 4, sinistra 4, al rail, anticipa destra 3, velocissima, attenzione, qua, 150, al muro, allai in fondo, sinistra 6, 50, alla pianta, addosso vai, 150 vista, molto attenzione, ritardo a parto, destra 4, meno, e lo stringe, subito, occhio, sinistra 5, doppia club, 30, attenzione, dosso in sinistra, e destra 6, 150, occhio, attenzione, lo vuoto, dosso, ritarda, destra 3, tieni, stretto, occhio, sinistra, e destra 6, e ritarda, sinistra 4, tieni, 4 tieni, questa, anticipa destra 5, sconnesse, sporca, 30, ritatta molto, sinistra 4, velocissima, 200, molto attenzione, ricordati, al rail, ritarda, e tieni, destra 5, meno, meno, stringe, in anticipa, sinistra 4, stretta, stretta, 50, anticipa destra 4, stretta, veloce, sporca, sinistra 6, 300, attenzione, catali, lì, stacca, occhio, dosso, artificiale, dritto, stai attento, 80, al divio, dosso, sinistra 4, subito, tieni, destra 4, cento, l'interno, e anticipa sinistra 5, taglia tutto, subito, 50, spacchio, ritarda, testa, è lunga, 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 questa, eh, occhio, vanni, senta vista, ai pivio anticipa sinistra 5 veloce 80 chicane intrasinistra come prima allo specchio sinistra 6 e ritarda destra 5 tieni veloce 8 interno anticipa sinistra 6 100 tieni sinistra per destra 6 lascia e attenzione chicane sinistra chicane sinistra queste gomme per me fanno cagare 30 al pivio ritarda destra 4 diventa 2 e anticipa sinistra 2 veloce lascia 2 veloce lascia non fidati ditte gomme di merda destra 6 30 tieni destra 6 e sinistra 6 anticipa destra 6 corta 80 anticipa sinistra 6 corta e anticipa destra 6 corta 100 molta attenzione ai rovesci tieni destra 5 meno subito sinistra 4 5 meno subito sinistra 4 anticipa destra 6 corta e sinistra 6 50 spiazza destra 6 lunga 20 molta attenzione sinistra 5 meno subito anticipa destra 3 meno 5 meno subito anticipa destra 3 meno 40 vista subito scalini sinistra 3 veloce 3 veloce qua e destra 6 corta lascia 50 vista la zebra tieni sinistra subito destra 1 gira destra 1 gira 100 zebra occhio interno sinistra 1 gira sinistra 1 gira 50 destra 4 lascia rianticipa 6 fuori sinistra 6 diventa 4 tieni diventa 4 tieni e occhio destra 10 subito ricorda destra 1 gira subitissimo eh 1 20 sinistra 3 subito tieni occhio destra 3 meno meno gira subito sinistra 1 gira lascia di destra 6 e a rovescio destra 5 lascia in sinistra 6 subito sin cemento destra 3 lascia occhio alla fine destra 6 20 attenzione sinistra 2 lascia 2 lascia 100 allo specchio 60 cemento destra 3 destra 3 20 attenzione sinistra 2 lascia anticipa sinistra 2 lascia e destra 6 in sinistra 6 tieni 40 occhio alla casa destra 3 gira veloce attenzione interno eh e a rovescio sinistra 6 occhio e destra 6 e sinistra 4 gira 4 all'azienda brutta ritarda destra 3 gira molto occhio alla fine occhio alla fine 10 palo anticipa sinistra 2 lascia 2 lascia qua 30 anticipa destra 4 gira poco veloce lascia 80 4 gira poco veloce lascia e ritarda tieni sinistra 6 lunga molta attenzione destra 1 gira destra 1 gira occhio qua e continua 6 lascia 150 150 al pallo sinistra 6 50 la zebra sinistra 1 gira occhio interno e anticipa destra 6 40 al cibo destra 5 veloce 80 al cartello anticipa sinistra 4 veloce e allo specchio destra 6 300 a vista al semaforo destra 6 20 attenzione sciccan destra e stacca bene sciccan destra dopo la chiesa destra 5 occhio interno e sinistra 4 corda subito destra 5 meno destra 5 meno subito sinistra 4 veloce e arriva la nostra destra 5 gira lunga veloce questa al cartello continua 5 a rosso chiude dopo rosso chiude 50 occhio interno sinistra 2 stringe 2 stringe non esagerare 40 a vista anticipa destra 4 lascia 30 attenzione tieni destra 2 2 subito sinistra 2 meno 10 occhio destra 3 meno doppia tieni per anticipa sinistra 4 lascia per destra sinistra 2 e subito tieni destra 6 30 ritarda poco destra 2 meno meno gira e sinistra per destra 2 meno meno corta 2 meno meno corta vanni queste e anticipa sinistra 2 doppia 80 anticipa destra 5 corda l'è in fondo diventa 2 meno tieni attenzione 2 meno tieni subito sinistra 3 subito destra 3 lascia 30 tieni sinistra 5 subito destra 6 corta 40 vista attenzione ritarda sinistra 3 tieni e destra 3 stringi 20 tornante sinistro 8 29 qualcosa abbiamo alzata di 3 e qualcosa attenzione ritarda sinistra 4